Abbiamo appena finito di registrare la seconda puntata, un ospite di Serie A oggi con noi. Vuoi dire qualcosa? Viva l'Alpo Buono. Anche se ha perso completamente l'accento. Vedete cosa è venuto fuori. Parlo più tristino. A voi. Dopo la prima puntata dell'altra volta che avevamo fatto un po' un test, siamo di nuovo qua, siamo di nuovo a B-Side, seconda puntata di questo progetto, avventura che abbiamo lanciato. Dopo la chiacchierata con Marco Cernaz, che trovate anche in descrizione, abbiamo un secondo ospite, un ospite amico e di alto livello. La presento subito, lei è Agnese Ceconello. Ciao a tutti. Dicevo, un'amica del volley nostrano, una di noi, tra virgolette, tra le grandi, che ci omaggia così della presenza in questa seconda puntata. Come stai? Tutto bene, adesso sono a riposo e ricomincio la stagione agli inizi di agosto, quindi prendo un po' di tempo per riposare e ricaricarmi. La vedete molto agitata, ma in realtà poi si scioglierà, no? Diciamo che almeno non ti chiederò l'attore preferito o queste domande qua, quindi Partiamo bene. su questo puoi andare molto sereno. Ce l'avete chiesto perché B-Side? Perché B-Side è il secondo lato, diciamo, della cassetta di quello che era agli anni 90, perché in questa intervista, l'avete visto nella prima puntata, cerchiamo di andare al di fuori di quello che è la figura dell'ospite, in questo caso di un atleta, l'altra volta di un responsabile della comunicazione, uno abbastanza così esperto nel marketing, per capire anche cosa c'è dietro alla persona, tutti i sacrifici che sono stati fatti, il percorso soprattutto, che è quello che a me interessa di più, e quindi per questo B-Side, perché vogliamo appunto andare nella parte nascosta, diciamo, delle atlete. Però in questo caso qua ovviamente dobbiamo presentarti, perché se c'è qualcuno che non ti conosce qua è giusto. Partiamo dall'inizio. Tu hai mosso i primi passi, mi dicevi, all'Oma, poi sei passata all'Altura e poi all'Eurovolley, quindi una, tra virgolette, di noi, prima dei passaggi. Quali sono i tuoi primi ricordi? Allora, i primi ricordi sono quelli di un'Agnese che si vuole divertire, banalmente come tutti i bambini che si avvicinano allo sport. Io in realtà ho iniziato con il nuoto e poi successivamente la pallavolo, perché ci giocava anche mia sorella, quindi io ogni tanto andavo a vedere le sue partite e poi da lì ho voluto provare anch'io. E devo dire che mi è subito piaciuto questo sport e sì, all'inizio ovviamente non avevo idea di dove sarei arrivata e l'obiettivo era solo quello di stare con le mie amiche, di divertirmi, e poi pian pianino ho capito che poteva essere qualcosa di più importante e l'ultimo anno a Trieste è stato quello con l'Eurovolley. E da lì poi ho avuto questa chiamata importante con le giovanili del Vollero, cioè sono stata selezionata alle Kinderiadi. Che è il trofeo delle esatto, regioni. Il trofeo delle regioni, se si chiama ancora così. Sì, no, forse Kinderiadi no, però adesso è Equilibrium Cup, adesso trofeo delle regioni. C'è un altro sponsor, ecco. E poi da lì ho voluto fare questa prova di fare il primo anno lontano da casa, a Roma, e per vedere un po' come andava, perché oggettivamente la proposta era molto allettante, perché era la squadra che comunque deteneva il primato italiano all'epoca, e quindi sarebbe stato un enorme peccato rifiutare, anche se poi comunque la paura di partire, di lasciare tutto e ricominciare una nuova vita anche con la scuola e tutto il resto, lontano dai familiari, metteva un po' di paura, ecco. Anche perché è successo a 14 anni. Sì, 14 anni. A 14 anni, trasferimento a Roma, non banale. Anche perché in quella fascia d'età, specialmente adesso... non è dietro l'angolo. No, non è dietro l'angolo, è diventata casa tua ormai, ma lo vedremo poi nel corso dell'intervista.
Com'è stato trasferirti, lasciare casa, gli amici, cambiare scuola, cambiare mondo? Sì, allora, Diventare semiprofessionista, diciamo. sì, allora diciamo professionismo ancora no, ma vabbè, diciamo che lì era proprio il giovanile e vabbè si faceva anche la Serie B, comunque un livello abbastanza importante. E, il primo anno è stato tostissimo anche perché io comunque di base sono abbastanza introversa e quando ero piccola lo ero ancora di più. Quindi cambiare tutto di punto in bianco è stato quasi un trauma, veramente. E non vedevo l'ora di tornare a casa quelle poche volte che ne avevamo l'occasione, però poi col senno di poi ho capito che la pallavolo poteva veramente diventare qualcosa di molto importante per me e, e diciamo che forse proprio lì al Vollero mi si è creato un po' questo fuoco dentro di me che prima non c'era, nel senso che, ok, giovanili qua a Trieste lo facevo più per svago, divertimento, per stare con le mie amiche. E invece lì ho iniziato a capire che poteva essere qualcosa di più e poi quell'anno che doveva essere l'anno di prova, che poi se le cose andavano male tornavo a casa, in realtà alla fine ci sono rimasta 3 anni a Vollerò e da lì poi è iniziato tutto, si può dire, la mia scalata, ecco. Ricordiamo quanti scudetti? 3. 3, sì. 3 scudetti, di cui uno a Trieste, Sì, qua sì, sì. sopra, È al stato Pala super Trieste. emozionante quello. E credo tu abbia anche lì incontrato una marea di compagne Sì. che poi ti sei ritrovata anche a giocare ad alto livello. Tra l'altro, pochi se lo ricorderanno, in periodo Covid Agnese era nostra ospite di un'intervista web con Benedetta Sì. Bartolini, che ha vinto, tra l'altro, corsi e ricorsi qua alla Coppa Italia qualche mese fa. Coppa Italia. Premessa, stiamo registrando, non sappiamo quando uscirà questo video, tempo di montarlo, siamo prima delle Olimpiadi, siamo in questo intermezzo tra il fine stagione e le Olimpiadi. La femminile non ha ancora conquistato il pass, quindi se ci vedrete magari diciamo qualche cosa, sappiate che è in questo range di tempo qua. Al Vollero 3 scudetti e poi il salto in A2. L'avevate tra l'altro conquistato sul campo, se non sbaglio, la A2. Sì, sì, abbiamo vinto la promozione a Marsala e poi comunque insomma gli obiettivi del Vollero poi sono sempre stati quelli di puntare di più sul settore giovanile e far crescere le ragazzine piccole con diciamo quella che era la Serie B1 e B2 e quindi poi io dopo i 3 scudetti Vollero ho iniziato a calcare i palcoscenici della Serie A, e iniziando con Olbia, e poi Baronissi e Roma. Sì, per questo dicevamo Sì. prima, andata e ritorno a Roma, ecco, diciamo, questo potrebbe essere il titolo forse dell'intervista. Una storia un po' infinita. Ha cambiato anche l'accento, Sì. si sente una punta di accento romano. Diciamo, Olbia e Baronissi, le prime 2 avventure in A2, tra l'altro avendo contatto per la prima volta con il volley un po' ad alto livello. Com'è stato il primo approccio? Perché immagino non sia stato semplice, ovvio che arrivando comunque dal Vollero, da una struttura ben organizzata, forse il salto è stato poco, ma a livello di gioco credo sia stato molto, cioè almeno ci sia stato un cambio di passo, tra virgolette, tra quello che è stato il giovanile e la Serie A. Beh sì, allora c'è da dire che dopo il Vollero comunque hai le basi per rientrare nella categoria. Ovviamente non è una cosa scontata ed è giusto che non sia scontato, nel senso che non tutti riescono poi a costruirsi una carriera e vorrei che, nel senso, venga vista anche come una cosa normale, perché dai tempi d'oggi si dà sempre tutto per scontato e invece non è così, però comunque ci tengo a ringraziare il Vollero perché senza di loro non avrei avuto proprio le basi per intraprendere questo tipo di carriera. Sicuramente poi Olbia e Baronissi sono stati delle annate importanti in cui ho capito qual era il mio valore e insomma è sempre un'emozione comunque
iniziare a stare nella massima serie, quindi cioè ok al tempo A2 però comunque sempre la Serie A per una ragazzina di 19 anni comunque non è scontato. E lì comunque sì, sono stati dei passi molto importanti per confermare appunto quella che allora io avevo intrapreso come strada e insomma sicuramente sono state Formative come sì, esperienze. sì, Tra l'altro poi sicuramente. mi dicevi fuori onda è stato il gancio poi del primi approcci con la nazionale. Sì, Avevi fatto la preparazione, se non sbaglio, per l'università, poi c'era il Covid, quindi sapevo esatto. benissimo cosa ha comportato Sì. per il mondo. Sì, dopo Baronissi sono stata convocata per i raduni della nazionale con il gruppo che poi sarebbe stato quello delle Universiadi del 2019 a Napoli. Sfortunatamente non sono rientrata, però sono poi rientrata nel torneo in Turchia, la Gloria Cup, che è stata un'esperienza veramente bellissima ma anche stranissima, e perché sostanzialmente la Gloria Cup è un torneo che fa la Seniores in preparazione alla VNL e poi insomma tutti i vari tornei, tra cui europei, mondiali, insomma quelli che ci sono in quell'anno, ecco. E quell'anno lì Mazzanti aveva deciso di non portare la Seniores, cioè di farla riposare sostanzialmente e di portare un gruppo B. Io rientravo in quel gruppo B, ci siamo fatti questo torneo, noi tutte giovanissime con pochissima esperienza di nazionale, contro tutte le grandi delle nazionali, cioè c'era la nazionale serba al completo, la nazionale croata, quindi c'è stata veramente forse una delle prime esperienze che mi ha lasciato un po' col fiato sospeso perché cavolo dall'altra parte c'era Boskovic, Veljkovic che è la mia idola sostanzialmente e quindi è stata una bella emozione e poi vabbè è andata come è andata perché noi eravamo un gruppo giovanissimo, non si poteva neanche pretendere, però a 20 ci siamo arrivate in tutti i set. Perché penso che neanche la nazionale si aspettasse No. di fare il risultato con No, un ma gruppo infatti non giovane. era importante quello, però col senno di poi, siccome la nazionale A non ci andava, è stato giusto anche far provare a un gruppo più giovane, insomma, avvicinarsi di più a questo mondo. Beh, è stata comunque un'esperienza che ti sei portata a casa Sì. che credo È stato pochi molto comunque- divertente, pochi diciamo. comunque possono dire di averlo fatto, ecco, Sì. mettiamolo così. E abbiamo parlato di A2, ma c'è anche tanta A1 in questi ultimi anni, A1 in nazionale con qualche chiamata qua e là. Di nuovo Roma per la prima volta in A2, dicevamo, Sì. dopo le Baronissi avevamo, seguendo un po' Cuneo, poi avevamo adesso recentemente Valle Foglia. Scherzando prima fuori dalla diretta dicevo c'è una foto di lei che mura, cioè che attacca e davanti c'è il muro di Monza con tutte quelle forti Sì. che ha davanti, Orro per citarne una, e ce ne sono altre foto così che ti Sì. sei appesa magari in Sì. camera. E com'è giocare contro quelli per noi così lontani? Allora, sicuramente le prime volte è molto emozionante perché comunque per noi della pallavolo loro sono le grandi della pallavolo, quindi oggettivamente sono un po' le idole, ecco, e quindi molto emozionante. Poi c'è da dire che in campionato le incontri spesso, quindi un po' ci fai anche l'abitudine, però sono sempre delle giocatrici da cui prendere spunto sia a livello fisico che a livello mentale. È un po' l'obiettivo, penso, di ogni pallavolista arrivare come loro. Anche perché penso, oltre alla parte proprio strettamente sportiva, dietro c'è tutto un mondo e loro lo cavalcano proprio in modo Sì, sì. sciolto e non è facile. No, esatto. Non Ed è credo sia anche un semplice. onore già essere in campo proprio No, a assolutamente. scontrarti. Ma io infatti, cioè, le prime partite veramente pensavo, vabbè, vada come vada, io già sto giocando contro di loro, per me è già come se avessi vinto la partita. Quindi arrivarci non è scontato, è sicuramente bellissimo.
e fa sempre impressione. Poi quando ti ritrovi Egonu dall'altra parte della rete, magari Fa paura. tu sei in Fa paura difesa da così, in giocatrice. posto 5. È abbastanza, sì. Soprattutto tu che sei in Sì, zona 5 zona 5, se non mi chiudono la parallela rischio la vita. Sì, ma tra l'altro anche quest'anno credo con tante altre hack e compagnia bella. Sì, sì, Ce ne sono. ce ne sono tante. Ho buttato un occhio sul roster di Conegliano. Sì. Io personalmente avrei paura, però dicevo, queste le hai affrontate, però eri nel roster di Scandicci con Barbolini, che insomma, Allora, un sì, god, almeno. Scandicci è stato il primo anno in A1, è stato forse l'anno più difficile a livello mentale perché comunque arrivare dalla 2, ecco, secondo me dal mio punto di vista non ero pronta a reggere il livello. Poi sono super contenta che la società abbia investito su di me, abbia creduto in me, però oggettivamente i primi 3 mesi sono stati tostissimi. Cioè, io entravo a ogni allenamento, per me era come una partita, dovevo dare il 100%, mentre le altre magari anche se la prendevano tra virgolette un po' più comoda, alla fine riuscivano a tenere benissimo il livello e non era il mio caso, quindi mentalmente forse è stato l'anno più tosto, ma anche l'anno che poi mi ha permesso di formarmi di più perché ho fatto un salto di qualità impressionante e che poi mi ha permesso anche di costruirmi un posto a titolare poi nelle annate successive in Serie A, e che diciamo è stato sempre il mio sogno nel cassetto da bambina, ovvero quello di essere titolare in A1, e Scandicci mi ha dato questa possibilità, anche se ovviamente è stato forse l'anno più tosto della mia vita perché dalla 2, insomma, il salto di qualità, cioè il salto proprio a livello tecnico, mentale, cioè. E col senno di poi ho L'avresti capito. fatto? Adesso lo rifaresti? Sì, lo rifarei, tornassi indietro, cambierei un po' mentalità, nel senso che io veramente entravo ogni giorno in palestra, per me era questione di vita o di morte, ma nel senso, magari ti senti un po' all'inizio anche, come dire, un po' di troppo, un po' fuori luogo, perché ovviamente ti sta allenando con tutte campionesse e magari a te alcune cose non riescono subito. E col senno di poi, se tornassi indietro, cercherei di vivermela più leggera, nel senso che anche se magari non mi viene qualcosa, è giusto così, nel senso bisogna accettare anche qual è la realtà dei fatti e dare tempo al tempo, non perdere mai la fiducia, questo sicuramente, ma forse è stato sbagliato pretendere subito dall'inizio il 100%, infatti un po' a fine stagione ero un po' distrutta, mi sono autodistrutta oggettivamente perché la pressione era tanta, io mi mettevo tanta pressione e dopo quell'anno ho capito che se volevo rimanere comunque nell'alto livello dovevo cercare di rallentare un po' e ok, è giusto pretendere da se stessi, però non ci si può neanche distruggere in questa maniera, quindi da lì, nel senso, ho fatto questo step in più. E in realtà è stato un dottore, che ridere, è stato un dottore perché io sono tornata a casa dopo l'annata di Scandicci e ogni anno faccio delle visite come di consueto fare, dei controlli. Quell'anno avevo l'analisi del sangue, livelli di stress che non lo so, cioè la prolattina che è anche indicatore di stress era 97, che vabbè. Quindi c'era qualcosa che non andava e questo dottore mi fa comunque è meglio un giocatore mediocre vivo che uno super forte in cielo. E da lì ho capito, cavolo. E tu hai fatto gli scongiuri perché hai detto, non si sa mai. Sì, vabbè, io super scaramantica non l'ho presa bene, però vabbè, diciamo che da lì ho capito che dovevo rallentare un attimo, che sì, va bene pretendere da se stessi, però non. Nel senso, c'è secondo me questa cosa comune, soprattutto magari nei giovanili di alto livello,
questo pensiero comune che dice ok, se esci ad esempio dal volley devi essere... Ma in realtà no, perché ognuno di noi ha il proprio percorso, c'è chi magari rientra subito nella Serie A e poi magari dopo qualche anno va un po' a calare, c'è chi ci impiega un po' più di tempo, quindi ognuno ha il proprio percorso fatto dalle proprie scelte ed è assolutamente personale e non è giusto fare sempre di tutta l'erba un fascio e anche comunque per le ragazze giovani è una pressione che si mette in più, nel senso che è già abbastanza difficile il mondo sportivo e secondo me bisogna imparare magari a viversi di più le piccole cose il momento, ma cioè, non ricercare troppo la perfezione ad ogni costo, perché poi a lungo andare non ci arrivi. Anche perché quelle perfette credo non ci siano, No, tutte hanno assolutamente. dai super campioni, probabilmente anche perché arrivando appunto dalla 2 ti sei allenata con, facciamo un po' di nomi, Pietrini, Malino, Vabbè, sì, vabbè, Pietrini già nel Barbolini come giovanile. coach, quindi insomma stiamo parlando di giocatori, con tutto rispetto di quelle che magari puoi aver incontrato in altre squadre, insomma eri entrata in una delle squadre nella top 6, quindi stress, campionato, obiettivi che insomma magari anche a livello anche societario vi facevano forse un po' più pressione rispetto a magari un altro club, diciamo, che magari c'ha un altro obiettivo stagionale. È stato molto interessante quello che hai detto, secondo me molto utile per chi sta ascoltando, perché non è scontato sentirlo così. Cerchiamo di alleggerire un po' adesso il tono e visto che appunto si chiama B-Side, cerchiamo anche di andare un po' oltre a tutto quello. Diciamo adesso la vedrete comunque il prossimo anno, comunque ancora in A1, si può dire, sì, perché l'hanno annunciato, quindi di nuovo a Cuneo. Quindi quando vedrete Cuneo sapete che quando vedete su Rai Sport guardate o dovunque sarà il campionato del prossimo anno, visto che adesso si stanno contendendo i diritti, da come ho capito. Ho notato, vedendo un po' così, curiosando sul sito, hai sempre avuto la numero 6 come numero di maglia, tranne un anno, proprio quello a Scandicci, che non so se ce l'avesse qualcuno dei top. C'aveva Megan Cartney, che era ciao. la mia compagna di coppia. E quindi forse magari aveva un po' più di peso sulla scelta del numero. Scaramanzia, ti ha portato bene da bambina, hai scelto quello numero o c'è qualcosa dietro? Allora, in realtà io tendo sempre a scegliere il 6 perché è il mio giorno di nascita e quell'anno, se non sbaglio, avevo il 12 o l'11. Vabbè, in ogni caso l'11 va bene perché è il mese, novembre. Il 12 va bene perché è il doppio di 6, quindi io faccio tutti questi ragionamenti, alla fine mi faccio andare bene anche altri numeri, ecco, però tendenzialmente il 6 resta il mio numero. Poi arriva in nazionale e ti dicono 45, a posto così, grazie, va bene. 35, sì. Va bene lo stesso. Però anche lì gli ho dato il significato, ho detto, mi hanno dato questo numero, significherà qualcosa, quindi ho pensato magari 35 è l'età in cui smetterò di giocare, non lo so. Spero più tardi possibile, 35 mi sembra una bella età. Per uno sportivo, se poi riesce a rimanere anche in alti livelli a 35, di tutto il rispetto. Dicevo, e abbiamo anche capito così da quello che stavi raccontando, c'è il mondo sportivo dei risultati e poi c'è quello che magari un po' passa in sordina. Che compagna di spogliatoio sei? Quella magari un po' più silenziosa, quella la casinista del gruppo, quella che magari fa il DJ, perché adesso guardando anche su Pallavolisti Brutti, queste cose qua, stanno uscendo molti contenuti così e hanno dichiarato che è la Degradi, con cui hai giocato, è la DJ della nazionale in questo momento. Tu che ruolo hai nello spogliatoio? Perché ci sono sempre questi ruoli, cioè quello un po' più leader, quella un po' più silenziosa, quella che si fa gli affari suoi. Allora, io tendenzialmente cerco di andare d'accordo con tutti e raramente mi trovo proprio, diciamo, in disaccordo con qualcuno. Mi è successo solo una volta a un anno, quindi mi trovo abbastanza bene con tutti e cerco anche di magari
tenere un clima sereno, cercare di unire il più possibile le ragazze perché nel femminile il fatto di creare dei gruppetti è abbastanza frequente ed è una cosa che odio perché ad esempio già nel maschile è più diversa questa cosa, cioè abbiamo noi donne, non si sa perché. E quindi così, poi in campo entro nella mia bolla, sono super focalizzata e penso proprio di cambiare personalità, nel senso divento molto, cioè per me esiste solo quello in quel momento, e do sempre il massimo e cerco anche di aiutare le mie compagne con un po' di tattica da ricordare perché anche un po' il ruolo del centrale è quello di magari ricordare un po' le chiamate e quindi sì, questo, non so come... Sei un po' tre d'unione delle compagne, diciamo. Non sono la più casinista perché di casiniste magari ce ne sono altre più di me, però non sono neanche quella che sta per i fatti suoi, anzi mi piace molto il clima della squadra e cercare di magari prendere un qualcosina da ogni compagna. Quindi non mi piace stare nel mio gruppetto e basta, ecco, cerco sempre di... Ovviamente i gruppetti sì, nel senso, ognuno ha le sue preferenze e le sue simpatie più di altre persone, ecco, però cerco sempre di non isolarmi perché comunque è pur sempre un gioco di squadra, no? Quindi è importante riuscire a stare anche bene tutti insieme. Anche perché abbiamo visto innumerevoli esempi di dove la squadra è unita, magari batte anche la squadra Certo, di supercampioni che magari vanno ognuno con il proprio ritmo, il proprio stile. Sì. Scherzavamo fuori onda con un'altra nostra amica della società che ci è venuta anche a trovare al camp fuori a Lignano, di Lara Caravello, un'amica in comune, che ho visto sui social quando vi fate gli auguri, è la mia friulana preferita, la mia triestina preferita, ovviamente la salutiamo e facciamo congratulazioni per l'ultima news recente. Che rapporto hai con lei? Allora, vabbè, io... L'hai conosciuta tra l'altro a Cuneo? Sì. Io di base, se c'è qualche friulana, cioè un po' mi si scioglie il cuore perché comunque non è che siamo tantissime, quindi sono sempre contenta. E vabbè, lei è una persona stupenda, penso, di una gentilezza rara e si fa veramente in quattro per aiutare chiunque in quella squadra. Secondo me è stata fondamentale perché sì, eravamo un bel gruppo, però quell'anno abbiamo superato tante difficoltà insieme e lei è stata bravissima perché è sempre stata pronta ad aiutare qualsiasi compagna ne avesse bisogno, quindi anche queste figure sono importanti all'interno della squadra e un po' mi dispiace non rincontrarla più nei campi, non poter più giocare con lei perché oggettivamente se ne va veramente un atleta con grandi doti umane oltre che a fisiche perché è fortissima. C'ha un bagger, non lo so. Ma io l'ho conosciuta quando io l'arbitravo e lei era ancora in Serie C, credo, con Martignac, lei aveva 14 anni, quindi già forte, era impressionante dal punto di vista atletico, giocava ala tra l'altro e saltava il mondo e non a caso ti chiamano all'Imoco, quindi anche perché se ci arrivi all'Imoco non ci arrivi sicuramente perché magari il procuratore ti ha detto che ci arrivi solo ci arrivi perché sei forte. Sei forte, anche la 14ª, 15ª è comunque fortissimo perché lì il livello è incredibile e infatti secondo me da quell'esperienza lei ha imparato tanto come probabilmente hai imparato tu con Scandicci perché comunque condividevi lo spogliatoio, il campo con gente che ha visto veramente di tutto e di più e è stato stressante, l'hai detto, però sicuramente è stato anche l'anno appunto che hai catturato e hai probabilmente potuto trasmettere poi in futuro anche quello che ti è arrivato da quell'anno là. Sì, assolutamente. Cioè, ipotizzo che anche Lara da Conegliano vi ha portato questo a Cuneo in spogliatoio vostro. E, dicevamo, fuori dallo spogliatoio,
Nel tempo libero cosa... Allora, Hai tempo libero? Perché la prima domanda è, giocatrice Serie A, hai tempi liberi? allora, c'è da dire che questo è stata, cioè, il primo periodo vero di pausa di estate libera dal 2022, perché io avevo fatto Cuneo e Nazionale, subito dopo Valle Foglia, quindi oggettivamente dal 2022 che non mi fermavo. E c'è da dire che il riposo è importante, ragazzi, non so come fanno quelle che veramente si fanno ogni estate in nazionale, a livello mentale è tosta perché cioè, c'hai solo la pallavolo, non hai altro. E cioè, complimenti a loro perché ci vuole una testa comunque forte. E Infatti secondo me era anche condivisibile il discorso, adesso indipendentemente da poi tutto quello che ha scaturito il discorso dell'Egonu, del son stanca, d'altro canto aveva sì, 4-5 anni senza mai una pausa, oggettivamente mentalmente ma diventa... sì, ma guarda, noi è una cosa assurda che veramente Anche perché poi, scusa se ti interrompo, non è che vai a giocare in nazionale e dici, boh vabbè, che arriviamo primi ottavi uguale, no? Ti devi chiedono vincere. almeno una medaglia, nei primi quarto posto è già un fallimento, Sì. poi sei Paolo Legone, quindi non puoi sbagliare Sì, sì, mai sì, perché sì, sì, sì. ti ammazzano a livello di pressione esterna, quindi Eh no, sono cose che comunque dall'esterno si danno tanto per scontato, ma oltre alla figura dell'atleta che ti schiaccia la palla a 116 km orari, cioè per quanto possa sembrare non umano, in realtà dietro questo gesto c'è una persona umana, quindi bisogna tenere da conto tutte queste cose e veramente comunque la pallavolo d'alto livello, soprattutto se fa la nazionale, è molto stressante perché appunto non ti fermi mai, quindi ci devi avere veramente una forza non comune, ecco. E io fuori dal campo, innanzitutto faccio l'università, scienze motorie, e non so ancora quale sarà il mio punto d'arrivo a fine pallavolo, infatti non ci voglio neanche pensare perché penso che quello che mi può dare la pallavolo difficilmente lo trovo in altre cose, quindi sarà sicuramente forse azzardo il periodo più difficile della mia vita quando smetterò, perché ora è tutto bello, sei in questa bolla, giochi, l'anno prossimo chissà dove vai, tutto quanto, e poi quel momento arriva. Quindi è bene prepararsi e io appunto a breve mi laureerò e almeno ho un qualcosina in più per quando farò questa fatidica scelta. che magari sarà 35, quindi hai ancora Speriamo. una valanga di anni in mezzo. Speriamo più tardi che mai. Guarda, finché entro in campo e sento quel fuoco, io vado avanti. Quando inizierò a non sentirlo più, farò due conti sul da farsi, però per adesso è sempre andata bene. Vabbè, ma anche perché finché ti diverti, come dicevi tu, No, infatti. ha senso andare avanti. Poi Sì, quando sì, inizi sì, anche sì. a valutare dici, ma è una fatica, non è più un divertimento, già lì forse è giusto anche fare una riflessione in Sì. più e capire se effettivamente vale lo sforzo, perché comunque Assolutamente, perché sei sacrifichi sempre lontano tanto. da tutti, sei dall'altra parte dell'Italia, dalla tua famiglia. Ovviamente adesso avrai amicizie chiaramente in giro per tutta Italia, avendo fatto comunque tante tappe, ma girando comunque credo un posto fisso non l'hai Non mai, hai la stabilità. non l'hai mai trovato, di conseguenza è sempre un po' più difficile. Ne parlavo di questo fuori da tutto l'ambiente pallavolo con dei miei amici che adesso vivono fuori da Trieste, adesso vivono Trieste come una vacanza, perché tornano a trovare magari i genitori e non è più Sì. casa, non avendo l'impegno del lavoro Certo. o altri impegni della vita normale, ormai vedono Trieste come una vacanza, tornano a Sì. casa giusto in vacanza, però non è più il Sì, contesto sì, di sì, casa sì, propria. Quindi sicuramente ti auguro ovviamente di magari fare un'altra intervista così fra un paio di anni no, non voglio chiamarla perché dopo qua scaramanzia ho già capito che coi numeri diventa scaramanzia e non dirò niente, però magari con qualcosa di bello da raccontare. Hai detto che adesso vai per la laurea, il futuro un grande punto di domanda. Sì. Hai qualcosa da extra? No, a parte battuta a parte, ma Allora, come ti vedi
Da grande? Da grande. No, non mi vedo, è quello il punto. Cioè, io oltre... no, questo è un problema secondo me di tanti pallavolisti, nel senso che veramente noi siamo abituati a vivere in questa bolla in cui tutto quello che poi è la vita reale, cioè noi siamo un po' degli analfabeti della vita reale perché oggettivamente viviamo una realtà che è solo nostra, quindi cioè anche banalmente essere stabili in una città, cioè cambiando ogni anno poi sei un po' una nomade, no? Quindi è un po' difficile proiettarsi in un'altra realtà. E a me piacerebbe sicuramente rimanere nel mondo dello sport, magari qualcosa di più sulla gestione, sull'organizzazione di eventi sportivi, però io ad oggi veramente non ti so dire voglio essere questo, no? È una cosa che scoprirò, spero il prima possibile. Ma guarda, posso dirti, Marco che avevamo ospite l'altra volta ha iniziato a fare l'addetto stampa della Triestina, è diventato direttore generale, adesso fa corsi, arrampica, è andata sull'Himalaya, quindi Sì, c'hai 270 bivi che magari neanche non ti certo. accorgi che le stai percorrendo, quindi non No, non esatto. sai. Dicevi della bolla, andiamo verso la chiusura, che rapporto hai con i tifosi? Perché giocare contro certe squadre con un pubblico magari un po' più caldo è divertente perché ti stimola a andare contro, avere il pubblico della tua ti mette ansia, ti gasa. Partiamo dal presupposto che ho sempre avuto un rapporto bello con i tifosi, e in particolare quelli di Roma e quelli di Cuneo, che sono sempre super carini anche se giochi in altre squadre. No, c'è da dire che comunque il pubblico fa. Quando senti il palazzetto pieno, tanta roba. Quando giocavo a Roma in A1 abbiamo fatto il sold out al Pala Eur dove fanno i concerti. C'erano 5.000 persone contro Conegliano e insomma ad ogni punto sentivi proprio tutto il pubblico con te e veramente il settimo giocatore in campo. Forse abbiamo anche una foto, adesso, quando parlavamo anche prima di foto, magari è comparsa già prima, ma anche su questa forse una foto di te contro Sara Far, credo a muro, un contrasto del genere, o Sì, c'è poi la poi Volosh ce ne la Volosh che palleggia e tu pronta a seguirla. Però sì, immagino che giocare davanti, poi tra l'altro io personalmente da tifoso sono andato a vedere a Roma in quel palazzetto le finali di Coppa Italia, è impressionante, proprio Sì. il volume del palazzetto, non immagino Sì. giocarci in mezzo. Poi vabbè c'è da dire che quell'anno in realtà col fatto del Covid c'era tipo un posto occupato e un posto libero per le misure di sicurezza, però comunque anche se c'erano metà spettatori era una bolgia incredibile, cioè si sente veramente tanto. E quindi sì, il tifo poi se ce l'hai contro diventa difficile, però lì devi essere tu bravo a costruirti veramente la tua bolla da cui esiste solo la palla e le tue compagne. E questo lo riesci a fare solo nel tempo e soprattutto giocando partite importanti, cioè non ti viene automatico. Quindi sì, un po' questo. Vabbè, allora, visto che stiamo andando anche un po' così verso la chiusura, ricordiamo ovviamente Cuneo prossimo anno, quindi seguitela, metteremo i social sotto, dai che facciamo un po' più pubblicità di tutti. Ovviamente ringraziamo Cuneo che ci ha dato l'autorizzazione ad avere Agnese qua. È stata una gran chiacchierata secondo me perché come ti dicevo anche prima, cerchiamo sempre di andare dietro a quello che è la figura e l'intervista, tra virgolette banale da intervista atleta, ecco, che magari quello ne abbiamo viste tante, ce ne saranno sempre tante e diciamo hanno una tipologia di seguito. Conoscere un po' il personaggio, quello che c'è dietro, mi è piaciuto molto tutto il discorso del pressing, dello stress, di quello che si vive dall'altra parte della barricata, tra virgolette. Sì. È stato molto, secondo me molto bello e molto utile per chi le ascolterà, le ragazzine che seguiranno questa intervista.
E quindi da parte mia ti ringrazio ovviamente di essere stata qua, spero che sia stata una chiacchierata. Assolutamente. Ti vedevo molto più sciolta alla fine rispetto all'inizio, e quindi grazie davvero di essere stata ospite della nostra seconda puntata. Andiamo verso i saluti e la chiusura di questo secondo episodio. Ci sarà un terzo perché è già in lavoro, quindi mentre con Marco avevamo annunciato, facevamo un test così la prima volta tanto per, adesso ci abbiamo preso gusto, abbiamo visto che ha funzionato e niente, siamo così alle battute finali. Grazie di aver ascoltato quanti minuti. Oggi abbiamo cambiato anche la regia, dall'altra volta avevamo Roberto dietro, adesso abbiamo Elisa, la nostra capitana, che sta seguendo. Quanti minuti siamo arrivati? 41. 41, quindi sono stati 40 minuti che almeno per me sono andati veloci. E io mi sono divertito, spero che ti sia trovata a tuo agio, nonostante magari forse non hai avuto tante occasioni così di fare una chiacchierata forse un po' dietro. Beh sì, così un po' più intima, forse la prima volta. A parte, se vuoi ti chiedo qual è l'attore preferito. Il cantante preferito, se vuoi, quello lo possiamo fare. Battuta a parte, grazie ancora di essere stato qua, salutiamo tutti ovviamente per essere stati con noi, alla prossima puntata che si pronuncia, no vabbè non ve lo dico, ciao a tutti. Ciao ciao.